Ciao a tutti e voglio anche lasciare registrato questo. Ieri mio figlio è tornato a scuola, né? Perché abbiamo saltato il giovedì perché c'era l'udienza, lui era molto scosso, e venerdì perché erano appunto 2 mesi che la mia mamma era morta, mi è dispiaciuto molto tutto quello che è successo giovedì, quelli come ho sempre detto, il circo che si era formato giovedì e mi ha dato ancora più fastidio perché, ho dimenticato di dire, oggi io ho avuto la conferma che effettivamente, allora, io sono stata con il giudice fino alle 11, ok? E oggi mi hanno confermato che l'udienza c'è stata e è andata fino alle 12:30, che combacia alla perfezione con la chiamata della curatrice. Quindi quando la curatrice mi è venuta a trovare, allora mi sa che non avevo ancora finito l'udienza, quindi probabilmente lei è venuta a parlare con me per cercare degli accordi e è per questo che a un certo punto lei ha detto devo andare, io non mi ricordo che ora erano, no, ma non era ancora 12:30 no, perché dopo io sono andata con mio figlio a mangiare, io quando sono andata, iniziata a mangiare con mio figlio era circa 1:10, quindi sì, può darsi. Non dico con certezza perché non stavo guardando l'orologio in quel momento, però oggi mi hanno confermato, l'udienza c'è stata, è durata fino alle 12:30. Cosa è stata detto non lo so ancora perché ho fatto la richiesta degli atti, quindi ci sarà scritto nel verbale. Eh, però lei, la curatrice, a me aveva detto così, no, non si è deciso niente, quindi può darsi anche che quando lei mi è venuta a trovarmi, può darsi forse che effettivamente lei stava essendo onesta oppure lei è quella che non è tanto onesta. Non lo so, sinceramente. Io so quello che lei mi ha detto, quello che lei mi ha chiesto e ribadisco. Lei mi ha chiesto di tornare a impostazione di prima, la impostazione che io avevo impostato e che appunto era un'impostazione vincente. Talmente vincenti che ad ottobre, se il suo padre non avesse fatto la scemenza che ha fatto, eravamo tutti bene, grazie. Più che bene in questo momento, invece di essere due fuori legge, un bambino con futuro incerto, insomma, solo sofferenza. Guarda, vabbè, non lasci stare che ho già detto 300 milioni di volte. Allora, no, ma me la sento di dire, sai? Perché a volte quando io parlo sembra che io non credo nelle famiglie, nelle coppie, ma non è vero, io credo perché io sono figlia, come ho detto, io sono cresciuta in una famiglia che tutti nella mia famiglia è cresciuto con il papà e la mamma dalla infanzia fino a età adulta. E è per questo che io credo tanto nella famiglia, però se vuoi tenere la vostra famiglia salda, non dovete lasciarvi consigliare di terze persone, dimenticate i psicologi, dimenticate il migliore amico, dimenticate principalmente le femmine che si sentono di consigliare, perché allora la famiglia è vostra, voi sapete i vostri problemi, voi siete voi che dovete risolvere i vostri problemi. Poi sfogarsi, tipo in passato c'era la confessione, quindi le persone andavano nel confessionario, buttava tutto quello che sentivano al prete, appunto il prete sicuramente si sentivano meglio, il prete non faceva pagare, andavano lì, facevano 3 pregherine, avvicinava il bene al proprio cuore e le cose si risolvevano. Adesso cosa fa? Cosa ti spingono a fare? Ti spingono ad andare da psicologi, delle persone che non sono lì a vivere la vostra vita quotidiana, non vi conoscono, partono degli studi statistici che non dico che è tutto da buttare, però diciamo che la psicologia, la psichiatria, insomma, la,
l'approccio scientifico nei rapporti di famiglia deve avvenire nei casi estremi, ma estremi, estremi, estremi. E altra cosa, si deve dare un consiglio a una famiglia, che sia un padre, una madre, a un figlio, che sia un consiglio conciliatorio, non un consiglio di distruggere la vita dell'altro, perché siamo sempre lì, tu non sai il percorso di quella persona. Insomma, però, quello che io volevo dire in questo video qua è che in questo caso la Fedrizzi è stata un po' più sincera della Grafe, perché la Grafe non si è deciso niente, non si è deciso niente. Vabbè che non si è deciso niente non vuol dire non ha avuto l'udienza non c'è stata. Comunque, quello che eu volevo dire è che mio figlio è tornato a scuola, ok? Ieri. E lui mi ha raccontato che durante la lezione di matematica la maestra aveva impostato delle sottrazioni, esempio 289 meno 30. Allora, questo è un tipo di sottrazione che il mio figlio sa fare mentalmente, sia sottrazione, sia addizione, sia moltiplicazione. La divisione dobbiamo ancora lavorare perché è stato l'argomento dell'ultimo periodo e con queste vacanze così piena di preoccupazione, con mancanza di cibo, letteralmente, abbiamo passato le vacanze nel totale risparmio energetico. Tu non puoi studiare un bambino che ha fame più di tanto, perché invece di fare bene fa male. E quindi la divisione dobbiamo un po' lavorarci, però sottrazione, addizione è superata. E infatti lui sapeva fare mentalmente 289 meno 30, però la maestra ha incuto, ha fatto una specie di terrorismo psicologico dicendo não, ma devi usare un metodo diverso. Quando lui ha sentito la parola metodo diverso, si è preso di paura che, come, ma io non so un metodo diverso. E quindi che cosa ha fatto la maestra di matematica? Senza ancora lasciare i bambini provare, ha preso il mio figlio e altri 4 bambini. Coincidenza, uno di loro non voleva andare, dicendo che loro dovevano andare. Voi avete difficoltà, venite con me in una stanza a parte, la famosa stanza di vetro. Però in verità c'è stata una di loro che lei, la sua mamma è albanese, i suoi genitori sono albanesi, che lei è una bambina molto sveglia, io la conosco benissimo, intelligentissima. Lei si è ribellata, lei non voleva andare. Aí la maestra, per convincere lei, ha detto no dai, così tu fai le prime e poi puoi tornare. Allora, la maestra di matematica ha tolto dalla classe con la scusa che loro avevano bisogno di aiuto per fare queste semplici sottrazioni, ha tolto la albanesa, la russa, la bosanina, la indiana, che è anche la migliore amica del mio figlio da sempre, i suoi genitori sono indiani, di origine indiana, e il figlio della brasiliana. Guarda, mi è venuto da ridere. Ho detto, ma mio figlio non è stata un po' troppa coincidenza, no? Hanno portato questi 5 bambini, che poi oltretutto sono bambini a postissimo, perché io conosco tutte e 5. Poi, guardi, a me, guarda, una schifezza. Hanno portato loro in questa sala di vetro con la scusa che loro avevano bisogno di aiuto. Poi l'albanese è tornata subito, che ha fatto i primi, e ho chiesto a lui, ma tu hai fatto il tuo giusto, Ottavio? Lui ha detto sì. Ho detto, e cosa ha detto la maestra? Gli ho detto, bravo. Quindi io ho detto a lui, ho proprio consigliato a lui che oggi
se l'altra maestra in questione, che è quella degli atti, quella di italiano, perché comunque tutta questa confusione è nata da questa di italiano, io non ce l'ho tanto con quella di matematica, perché lei è giovane, deve fare carriera, e poi io ho visto questa di italiano, che è arrivata l'anno scorso, umiliare questa di matematica. E come c'è il discorso della gerarchia, assim, eu não ce l'ho con la di matematica, non ce l'ho. Io ce l'ho con quella di italiano. E quindi ho detto a mio figlio, guarda che se quella di italiano prova a fare la stessa cosa oggi con voi, vi rebellate. Tu apri la boca, mi rispondo io, apro la boca e dico, ma non è troppa coincidenza che mandate ancora prima di farci provare a fare il compito, isolati il figlio della brasiliana, la russa, la bosanina, la indiana e l'albanese, non è troppa coincidenza? Morale della favola. Ripeto, stanno manipolando un'altra volta gli atti. Perché? Perché mettiamo che c'è stata l'udienza e dato quello che ho detto io, che era tutto falso, e probabilmente ci sarà un'altra udienza che dato che il CAF voleva darmi l'appuntamento per il 24 novembre, è probabile che la prossima udienza sarà verso novembre. Quindi sicuramente in questi 2 mesi loro staranno lì a raccogliere, cercheranno di raccogliere i dati e giustamente, allo stesso modo che da me pilotano per io non riuscire a fare un buono servizio che mi fa pagare 3 euro di mensa, farmi pagare 5 euro al giorno, così io arrivo a novembre che sono rovinata, a scuola cosa pensi che loro faranno? Faranno di tutto per fare passare mio figlio come uno disabile, che ha bisogno di sostegno. E schifezza. Io non tolgo mio figlio dalla scuola, come ho già detto, per 2 motivi. Prima perché io sono cattolica, sono cresciuta in una famiglia cattolica e anche se la mia famiglia, una buona parte di loro non è più cattolica, ma io rimango cattolica, io ho fiducia nel cattolicesimo, io sono cristiana per scelta, ok? Non è perché qualcuno mi ha messo niente in mente, no, per scelta, per ragionamento io sono cristiana. E ci tengo che mio figlio, dopo da grande, scelga cosa essere, ma che abbia una base, un punto di riferimento e è cristiano, che nelle scuole pubbliche non troverà. 1. Secondo, le scuole paritarie danno l'opportunità che se un indomani lui deve andare in un altro paese, principalmente un mio paese, lui non sarà tanto indietro, perché se voi prendete gli stessi bambini di quarta e andate a vedere nelle buone scuole del Brasile, nelle scuole private, capirete che i bambini di quarta elementare nelle scuole private del Brasile sono a anni luce dei bambini qua, anni luce. Quindi se lui dovesse andare lì non è tanto in ritardo. E terzo, perché se io non riesco a dialogare con le femmine delle scuole paritarie, secondo voi cosa succede con le femmine delle scuole pubbliche? Che sono donne quasi sempre semplici, abituate a subire ai famosi sacrifici, sottomesse ai maschi, perché se quelli della paritaria che hanno una professione, che sono comunque donne, la maggioranza laureate, insomma, che hanno avuto il loro percorso, sono tutte sottomesse, figurati quelle della pubblica, dopo una settimana trovatemi con la gola tagliata del primo marocchino, oppure fatta a pezzi dal primo neonazista dell'Est, perché nelle pubbliche tu effettivamente trovi pochi italiani, tanti quelli dell'Est che si sentono chissà cosa con gli occhi blu, e i marocchini, dico così marocchini ma non in senso peggiore, non per sminuire, indicativamente, per dire che sono musulmani, e diciamo che io per i musulmani sono proprio un profilo da tagliare la gola. Quindi è per proteggere, dare opportunità a mio figlio, allo stesso tempo proteggere me e lui ovviamente.
Poi, un'altra cosa che eu não capisco, perché vi interessa tanto dove studia o mio figlio? Ognuno porta o figlio a studiare dove pensi che sia meglio. Io sono stanca di sentire, ma è un costo, ma è un costo. Sì, ma io vengo di un paese che crede nella istruzione, ok? Che io volentieri pago 2.000 euro all'anno per avere una buona istruzione piuttosto che prendere quegli stessi 2.000 euro e andare a spendere con vestiti, trucchi o viaggi, anche se a me piace tanto viaggiare, perché il viaggio con una buona istruzione, un indomani tu puoi fare il viaggio che vuoi. Se viaggi oggi e non hai una buona istruzione, rischi di passare il resto della tua vita a non poter viaggiare. Quindi è una questione di scelta. Ognuno sceglie quello che ritiene meglio per il proprio figlio. Dovete mettere in testa. Smettete di importarvi con i figli degli altri. Andate a creare e a scegliere il meglio per i vostri figli. Lasciate i figli degli altri. Principalmente quando questo figlio è un risultato di una coppia mista. Voi a malapena conoscete la vostra di cultura, volete per forza conoscere le culture degli altri? Quindi un conto è dare dei consigli, suggerimenti, è indicare guarda che c'è quella possibilità, altra è volere per forza obbligare le persone a essere quello che volete voi. No! Allora, eu non dico che mio figlio non finirà in una scuola pubblica, non dico questo, perché per esempio se eravamo a Bolzano, se eravamo a Merano, lui studiava in una scuola pubblica volentieri, ma a Merano, non a Trento. Quindi la mia scelta di paritaria a Trento c'è un perché. E vorrei che per favore sia rispettato, perché io sono andata da voi a chiedere 1 euro per pagare la scuola do mio figlio? No! Sono io che pago la scuola do mio figlio da sempre. Semmai sono andata a chiedere favore alla propria scuola, di avere un attimo di pazienza. Alla scuola puoi venire da me e dire senta, se non può pagare esci. La scuola puoi dire questo, non voi che dovete per forza dire dove mio figlio deve studiare. Decido io, sono io, la sua mamma, sono io che pago la sua scuola. Comunque, o scopo di questo filmato è che fate domanda ai vostri figli quando arrivano dalla scuola, non abbassate la guardia, principalmente voi che non siete sangue puro italiano, perché purtroppo c'è differenza, già mi avevano raccontato, c'è un'altra scuola a Trento che la famosa psicologa clinica che mi aveva detto no, lui non è autistico, ha avuto un ritardo nello sviluppo quando lui aveva 2 anni, lei mi spingeva a portare lui in quella scuola. Coincidenza o no, io avevo una persona molto vicina che ha lavorato anni in quella scuola e non solo lei, altre persone mi ha anche confermato che in quella famosa scuola paritaria, che cosa fanno loro? Loro nell'intervallo, durante la mensa, in un tavolo mettono tutti i figli degli italiani e nell'altro tavolo mettono i misti e di altra nazionalità. Questo per voi è integrazione? Questo per voi è un buon, è un buon modo di essere scuola? No, perché la scuola doveva essere il luogo dove c'è un scambio di conoscenza e informazione. Punto e basta. Principalmente in un momento conviviale come la mensa. Quindi per questo che io, quella scuola lì, io avevo messo una X. Infatti eu non mi sono mai rivolta a quella scuola perché eu già sapevo come funzionava. Purtroppo sembra che, ma non è l'arcivescovile não, è questa maestra che è arrivata dall'anno scorso, è questa qua che è una razzista. Però purtroppo sembra che quest'anno le cose nell'arcivescovile stanno cambiando di un modo negativo, sai? Per i bambini. Poi mi avevano anche quando io frequentavo il liceo, molte delle mie colleghe che avevano già figli, che avevano passato la fase del mio figlio, mi hanno raccontato
che loro, quando loro erano piccoli, loro avevano provato a fare studiare nelle scuole paritarie, però quando a un certo punto, quando sta per andare nella media, loro scelgono quelli che loro vogliono che rimangano a scuola e quelli che loro non vogliono. Aí che cosa fanno? Iniziano a fare diventare la tua vita un inferno, di modo che tu sei costretta a togliere il bambino dalla scuola, oppure ti consigliano di andare nella Steiner, la Stalleriana. Per quelli che sono ricchi, però hanno qualche problema più serio, loro mandano nella Stalleriana. Mi avevano già raccontato di questo meccanismo, però lì per lì ho dato peso, perché io ascolto, io armazeno la informazione, poi a seconda della situazione io raccolgo la informazione, e è questo che un po' sto osservando. Vabbè che c'è anche un momento politico che stiamo vivendo, di questo nuovo nazionalismo italiano, che come ho sempre detto, appoggio il nazionalismo italiano, ma invito a non cadere nello stesso fanatismo che combattete dalla parte dei musulmani, perché un conto è lottare per preservare le vostre tradizioni, le vostre radici, dovete assolutamente fare. La Italia è vostra, il passato è vostro, voi avete costruito il vostro paese con il vostro sangue e il vostro sudore, vostro e dei vostri antenati. Dovete assolutamente difendere la Italia, ma non cadete nel fanatismo che ha fatto morire tante persone innocenti, senza bisogno, nella seconda guerra. Non cadete nel fanatismo del vostro nemico. È questo il mio invito. Alla prossima.